Sì Ok Adesso è un casino Pesci stia fermo! Liloaz! Stia fermo! No raga, devo resta MA DIO CARO! MA CHE CAZZO EEEE! No, cioè ma dai! That was easy Rifacciamo Ma che cazzo di zombie? No raga no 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 Non l'accetto Non l'accetto Estalon Estalon Non l'accetto raga Non l'accetto Ma da dove sono entrati? La bella kill è entrato questo Non l'accetto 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 Vabbè sarei morto dal robot comunque La scrova La scrova Sei proprio uno shooter co La faccia da pirla Sarei morto è perché c'è il brutto C'era il brutto Che situazione di merda Che situazione di merda GOOOOO! Uwa ça me la fa Ya ya yaa Ah survey Boom Use Bom Ma dai Ma cazzuola Cazzuola Didi Didi Ma dai Ma dai bravo ovvio sì ovvio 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 sono entrato troppo cazzuto poi c'è sta cazzo di danzara che aveva per cazzo dove sei sono entrato troppo cattivo eh sono entrato troppo non si entra così raga non si può è normale me la sono meritata non si può entrare così ma figa voglio vederti da giocare e si appoggia e si appoggia e sapevo ma non hai la concentrazione con la zazzara che ti si appoggia ovunque ma figa bastarda troppo casino troppo casino troppo casino troppo casino non si può non si può non è possibile non è possibile non è pò cazzo raga ma porco mondo raga ma porco mondo raga o no no raga no aspetta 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 no aspetta aspetta un attimo aspetta no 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 non c'è un cazzo da ridere aspetta un attimo non c'è un cazzo da aspetta ma quanto cazzo è alto il meteorite ma è figa ma quanto cazzo è alto ma quanto cazzo è alto ma io che cazzo ne so ma dai raga c'era la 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 ci ha messo sulla cera sull'ultima cosa è andato giù è andato